Ciao a tutti e benvenuto all'Ora del Mistero. Oggi siamo qui per una seduta di domande e risposte a tema antichi astronauti, naturalmente anche a tutto ciò che è correlato alla questione degli antichi astronauti, quindi alla materia della paleoastronautica, alla clipeologia che in qualche modo si va anche a legare alla questione del paleocontatto, degli OPARS, eccetera, però tutto incentrato appunto intorno alla questione degli antichi astronauti. Quindi da subito possiamo partire già con le domande. Nel frattempo io cercherò in qualche modo di dare un'infarinatura a quella che è tra virgolette, la storia del paleocontatto, appunto della paleoastronautica, degli antichi astronauti, la si può chiamare questa materia in diversi modi. Allora, in sostanza è una materia ufologica legata alla storia dell'arte e all'archeologia che ci narra di eventi avvenuti nella storia antica, di un contatto tra civiltà, magari anche sconosciute, civiltà aliene e naturalmente la civilizzazione umana. E all'interno di questo contesto si va a parare a tutta una serie di sfaccettature che riguardano appunto l'archeologia e l'arte, per esempio dal punto di vista di petroglifi, graffiti, pitture rupestri, di ritrovamenti preistorici, paleostorici, oppure di opere d'arte che attraverso bassorilievi, sculture, naturalmente anche opere d'arte all'interno di templi, strutture templari stesse, come possono essere le piramidi, eccetera, eccetera, che in qualche modo hanno delle spiegazioni alternative o in cui l'unica spiegazione plausibile è appunto quella di un contatto con una civiltà più antica o aliena, di un retaggio ormai dimenticato che in genere viene in qualche modo etichettato come prediluviano. Sostanzialmente quindi siamo davanti a un qualcosa che va a prendere un po' e va a coinvolgere un po' tutto quello che c'è di antico nel mondo dei misteri. Per esempio la questione degli OPARS, cioè degli oggetti che non dovrebbero esistere, oggetti che vengono datati a periodi addirittura di milioni di anni, quindi molto prima dell'esistenza umana, e magari costruiti oppure semplicemente fatti di materiale che ancora oggi non esiste o la cui purezza è al di là della nostra comprensione, oppure di leghe che non sono ancora conosciute, non sono ancora state sperimentate, o addirittura di materiali che sarebbero riusciti a resistere a milioni o a centinaia di milioni di anni. Quindi siamo davanti a qualcosa che direi è straordinario e siamo davanti quindi a tutta una serie di domande che ci lasciano spesso senza risposta, che ci portano ad approfondire argomenti che magari quando andavamo a scuola non riuscivamo a seguire poi così tanto, per esempio la storia, la geografia, oppure materie più universitarie come l'antropologia, oppure questioni come quelle artistiche che magari non vengono fatte, studiate nella maggior parte delle scuole superiori, eccetera, e che comunque quando vengono studiate, appunto spesso ci annoiano perché sono piene di lacune, perché sono mirate a insegnare qualcosa di canonico che non spiega assolutamente nulla, che è sempre di parte perché è sempre fatto dal vincitore. E nella fattispecie, quando parliamo di materie come la geografia, ovviamente ci mettiamo le mani nei capelli perché la geografia che veniva studiata un tempo era pura geografia,
cioè fiumi, laghi, monti, mari, eccetera, e oggi è l'esatto opposto, generando una ignoranza in tema mostruosa. In realtà la geografia come la storia sono importantissime per chi si occupa della teoria degli antichi astronauti, perché comunque nella storia ci sono dei riferimenti e delle cose che sono effettivamente comprovati, così come la geografia, quella pura, è una materia che ci serve per individuare esattamente i luoghi, per studiare le zone etniche, culturali e quindi i contatti tra le varie civiltà. Quando però parliamo in specifico, quindi entriamo sempre più addentro all'argomento, naturalmente non dobbiamo mai dimenticare che stiamo parlando di viaggiatori dello spazio, o forse interdimensionali, o forse civiltà precedenti a quella umana, magari anch'esse umane o umanoidi, che hanno raggiunto un apice tecnologico e per ragioni a noi sconosciute si sono estinte, ma i cui superstiti sarebbero riusciti ad entrare in contatto con gli antichi umani delle antiche, primordiali civiltà, tra virgolette moderne, anche se storicamente antiche. Mi riferisco ai Sumeri, agli Egizi, agli uomini della valle dell'Indo, i cinesi e via discorrendo. Naturalmente, quindi è qualcosa che ha tante sfaccettature, è qualcosa che ci porta a scavare nel terreno, ci porta a visitare i monumenti, ci porta a esplorare gli oceani, ci porta a studiare in modo meticoloso, ma per ipotesi differenti da quelle accademiche, i siti archeologici, le sculture, le opere d'arte e quant'altro. Tutto questo poi viene in qualche modo ulteriormente ampliato in epoca moderna negli ultimi 30 anni con la messa in dubbio di una serie di studi e ricerche che riguardano importantissimi monumenti storici di fama mondiale come la Sfinge, le piramidi di Giza e naturalmente tanti altri, e ovviamente una serie di ritrovamenti che sono stati fatti nell'arco del tempo, una serie di scritti che hanno messo nuovamente in discussione diversi oggetti, ma soprattutto diverse culture come quella sumera, tirando fuori la questione delle divinità Anunnaki. E ovviamente in tutto questo contesto non dobbiamo dimenticare le civiltà della Valle dell'Indo, i Vimana, quindi i carri celesti, i carri degli dei, che sono presenti in tutte le antiche culture, i testi sacri che ci raccontano le antiche battaglie con armi addirittura più avanzate delle nostre, con velivoli incredibili capaci di andare sott'acqua, di viaggiare in acqua, in cielo, nello spazio, di cui addirittura in un testo, il Vaimanika Shastra, ci vengono descritti nel funzionamento, nelle modalità, nel carburante, il mercurio liquido e tutta una serie di cose persino illustrate con schermi, monitor, antenne, parabole, eccetera, eccetera, e financo le caratteristiche necessarie a questi piloti, non solo a livello di addestramento, ma anche e soprattutto di caratteristiche psicologiche, potremmo dire oggi psioniche, che tanto ricordano quelle di cui si sta parlando con la disclosure dell'ufologia in questo momento, ma che soprattutto ricordano anche altri quesiti come le capacità mentali di alcune civiltà di extraterrestri, come la capacità telepatica di comunicare degli dei, come la capacità dei remote viewer di guardare a distanza o addirittura delle, per esempio, damen, le cosiddette dame medium della società Thule della Germania prima della seconda guerra mondiale, che avevano anche questa capacità di pilotare tramite questa energia, la Vril, le astronavi che poi erano appunto dei dischi volanti.
Io ho fatto un sunto che racchiude tanti argomenti, ma vi ricordo che naturalmente questa è una puntata di domande e risposte, quindi fatemi domande che io vi rispondo. Sono qui per questo, oggi mi dedico assolutamente a questa cosa. Mentre che aspetto, ovviamente, vi faccio alcuni nomi importanti, come quello per esempio di Eric Von Daniken, che vi ricordo che ho invitato qui e naturalmente mi ha risposto il suo manager dicendomi che lui non fa più live, ma ad un certo punto, diciamo, con una paga le potrebbe anche fare, seppur brevi. Ma lasciamo perdere questa cosa. È sicuramente un grande ricercatore, un grande scrittore che ha aperto la strada a tanti altri e oggi è parecchio anziano. Sicuramente Sitchin, Zaccaria Sitchin, che è il mio preferito. Io ho tutti i libri di Sitchin, li ho letti praticamente tutti in pochissimo tempo, un bel po' di anni fa, e che per quanto abbiano alcune incorrettezze, alcune imprecisioni, eccetera, per me sono importantissimi e infatti hanno spianato la strada a tantissimi ricercatori, a tantissimi scrittori anche italiani e hanno azzeccato invece tantissime cose, soprattutto sulla storia di alcuni reperti e di alcuni monumenti la cui tesi ancora non viene ufficialmente accettata. Naturalmente tra la questione di Sitchin e Mauro Biglino c'è poca strada, lo cito soltanto perché anche lui ha dato un importante contributo, anche se è molto criticato da tanti ricercatori nostrani, per motivi magari che riguardano la sua storia precedente e che non dovrebbero entrarci assolutamente nulla con quello che è il suo operato, i suoi scritti e la sua conoscenza. Ovviamente non voglio dimenticare il primo ricercatore italiano di antichi astronauti, che è Peter Colosimo, che oggi purtroppo viene considerato più uno scrittore di fantascienza che di ufologia, ma che in realtà è un precursore ufologico che ha fatto una marea di scoperte pretempo ed è forse il primo in assoluto che ha mostrato a livello mondiale i famosi astronauti della Val Camonica e altre questioni legate al nostro paese. Quindi sicuramente sono tre baluardi, tre pilastri del mondo del paleocontatto, della paleastronautica, ma ce ne sono tantissimi, soprattutto inglesi e francesi, che andrebbero a essere nominati. Continuate bravi con le domande. Allora, Bruno, guarda, non avevo dubbi che la prima domanda sarebbe stata tua, per spronare anche gli altri a scrivere le loro domande. La storia di Prometeo, bellissima, che dona il fuoco agli uomini, potrebbe simboleggiare una trasmissione di tecnologia avanzata da una civiltà superiore? Allora, Bruno, questa è una bellissima domanda che mi apre a diversi scenari. Allora, il primo, ti rispondo direttamente, non mi sono mai soffermato a riflettere sulla possibilità che potessero rappresentare un'intera civiltà, quindi mi sono sempre soffermato alla questione simbolica e naturalmente legata a personaggi considerati divini e comuni in tutte le culture mondiali, in tutti i popoli del mondo, almeno nelle società civilizzate più importanti e più conosciute. Quindi per me è una novità rispondere in tal senso. Ti dico subito che secondo me è possibile. Ovviamente il personaggio di Prometeo verrebbe a essere un'incarnazione personale che rappresenta sempre, però in questo caso, una civiltà, come poteva essere per esempio un Horus,
giusto faccio un esempio perché ho avuto questa discussione direttamente con Robert Buval quando venne nel 2012 all'X Congress a Pescara, che confermò una mia ipotesi, ma lasciamo perdere, non è il luogo e il momento adatto per questa storia, ma mi serviva per fare riferimento appunto al personaggio ipotetico di Horus in qualità di un uomo che in realtà non sarebbe un egizio, ma un uomo di una cultura precedente agli egizi, bianco con gli occhi azzurri, i capelli biondi, molto alto, eccetera, che arriva in Sud America su una barca con i suoi guerrieri sacri che erano tutti neri, quindi tutti dell'Africa nera, molto alti, robusti, atletici, che ovviamente mettevano terrore nei sudamericani, i quali praticamente videro in quella una figura divina e in quelli una sorta di giganti, demoni, guerrieri. Ovviamente nella figura principale venne incarnata, e questa è un po' anche la storia dei culti Cargo, venne incorporato l'intero dono di conoscenza che questa figura porta, cioè l'agricoltura, l'allevamento, la conserva, alcune tipologie di armi, di architettura, quindi di matematica, astronomia, linguaggio scritto, alfabetico, eccetera, eccetera, la ruota e via discorrendo. Quindi, in tal senso, in Prometeo, un'unica figura semidivina o divina potrebbe essere incorporata alla conoscenza di un'intera civiltà. Quindi, in questo senso, secondo me, sì. D'altra parte, Prometeo in tutte le culture è presente come individuo, come un semidio gigante che porta la conoscenza o fuoco divino, quindi potremmo interpretarla non tanto come la conoscenza del fuoco a livello tecnico, ma di quelle che sono le caratteristiche degli dei, alieni, antiche civiltà, tutto quello che vogliamo poi possiamo mettere, financo a semplicemente la mitologia, punto e basta. Ne consegue che non è neanche la conoscenza tecnologica portata, che poteva essere rappresentata dal fuoco scientifica, ma un po' come per noi cristiani nell'Antico Testamento, nella Genesi, il frutto della conoscenza. Quindi l'analogia è netta, in quanto la conoscenza sarebbe, in questo caso, la fiamma divina, cioè la consapevolezza di essere noi stessi Dio, in quanto creatori, perché ci possiamo riprodurre, possiamo procreare, quindi possiamo creare, oltre che anche a livello di oggetti, quindi manipolare la materia, eccetera, eccetera. C'è anche un'altra questione importante che si può dire su questa domanda che hai fatto, che la figura di Prometeo, simbolicamente parlando, è associabile al dio caduto Lucifero, all'angelo caduto, in quanto Lucifero, portatore di luce, è esattamente sovrapponibile a Prometeo, portatore del fuoco, della luce, del fuoco, della conoscenza. E infatti nel cristianesimo, nella Genesi, il peccato fatto da Adamo ed Eva, anche se sarebbe più corretto dire da Eva e Adamo, in realtà è proprio quella conoscenza della capacità di creare e procreare umana, quindi dell'essere indipendente da Dio nel creare se stesso, che è
La stessa cosa che appunto in qualche modo è legata alla fiamma divina degli dei portata da Prometeo in qualità di conoscenza. Quindi potremmo dire che indipendentemente dal come la vogliamo vedere, simbolicamente rappresenta sempre la stessa cosa, che si tratti di alieni, di antiche civiltà, di una metafora, di antichi dei realmente esistiti, o semplicemente di miti, o anche se volessimo in qualche modo far centrare anche una questione cosmologica, quindi dei pianeti, eccetera, è sempre la stessa cosa. Si tratta di qualcuno che si è ribellato ai suoi capi, a coloro che erano più potenti di lui e che ha portato quella conoscenza a noi esseri, tra virgolette, considerati inferiori, incapaci, creature sottomesse alla divinità. Cosa ci sai dire sulla possibilità di esplosioni di tipo nucleare sia sulla Terra che su Marte? Allora, Daniel, questa è una domanda complicata. Ti devo rispondere eh, a compartimenti stagni. Allora, in un primo compartimento ci mettiamo la Terra, in un secondo compartimento ci mettiamo Marte, perché si tratta di due cose separate. Allora, nel primo caso, le uniche tracce che potrebbero essere riconducibili a esplosioni nucleari in epoche passate, lungi dall'essere in epoca delle diciamo post Cristo, per intenderci, dopo Cristo, sono quelle dei racconti di Sodoma e Gomorra, quello della storia di Arappa e Mohenjo-daro e probabilmente un altro paio di luoghi che oggi sono in pieno deserto nel Sahara e nel Nord America. Questi sono gli unici luoghi del pianeta Terra dove è possibile riscontrare delle caratteristiche fisiche del terreno che potrebbero essere in qualche modo associate ad esplosioni nucleari o impatti di grossi asteroidi, quindi di meteoriti, perché è ovvio che poi nell'impatto si cambia anche la nomenclatura. E la cosa riscontrabile in primo luogo è quindi la vetrificazione della sabbia e del terreno. In secondo luogo, poi ci sono delle caratteristiche come quelle riscontrabili da Rappa e Mohenjo-daro nel attuale Pakistan, quindi nella valle dell'Indo, cultura in cui sarebbe avvenuta questa cosa all'incirca tra il 2000 e il 2500 a.C., quindi siamo in un periodo in cui c'erano le prime già società mesopotamiche che si stavano cominciando a dividere, a spartire nelle varie popolazioni e la civiltà egizia era già diventata la più importante forse cultura del mondo e anche quella cinese era in sviluppo. Ci sono delle storie che raccontano come la civiltà della Valle dell'Indo, che raggiunge un improvviso apice tecnologico e poi viene distrutta per colpa della sua principale divinità dell'inizio della sua storia, che sarebbe riconducibile alla sumera Inanna Ishtar, che avrebbe rubato queste tecnologie al dio Enki e seducendolo, tra l'altro era la nipote, e avrebbe portato con sé queste tecnologie per fondare una sua cultura terrestre, appunto quella della Valle dell'Indo. Naturalmente esistono dei libri, esistono delle documentazioni, esistono delle immagini, dei documentari che documentano appunto la questione della Valle dell'Indo. In particolar modo in uno dei due siti, se non ricordo male, Mohenjo-daro, che si trova a diverse
centinaia o forse addirittura migliaia di chilometri nell'entroterra del Pakistan, aveva un porto, perché all'epoca la morfologia geografica, vedete come c'entra anche la geografia per capire determinate cose del passato, dimostra che c'era un livello differente dei territori, l'acqua era più alta, c'era un fiume che era molto più grande e quindi nonostante la città si trovasse molto nell'entroterra, la navigabilità del fiume gli permetteva di essere praticamente una città portuale, quindi di avere un grande porto. Siamo quindi davanti ad una civiltà che aveva inventato dei sistemi di aria condizionata, dei sistemi di fognatura, di distribuzione dell'acqua in città, cose che erano impensabili per una società di 3000 anni prima di Cristo, 2500 anni prima di Cristo. Improvvisamente questa civiltà viene cancellata dalla faccia della Terra e si pensa proprio in seguito a delle esplosioni nucleari che poi avrebbero contaminato tutta l'area e avrebbero contribuito ad accelerare il processo di desertificazione di tutta l'Asia centrale. E quindi a creare quello che è il deserto dei Gobi, che dalle cronache risulta che migliaia di anni fa fosse come il Sahara un luogo lussureggiante di vegetazione stupenda, rigogliosa, eccetera, e non lussureggiante, specifico, visto che in passato c'è stato qualcuno che quando ho usato questo termine mi ha criticato, non in senso di sessualità, ovviamente. E poi quelli erano fatti loro, quindi se vogliamo citare Sodoma e Gomorra, c'era anche quello. E c'è un libro che oggi vale parecchio, tra l'altro, quello, una versione originale si intende, che fu scritto da Ettore Vincenti, un giornalista italiano, insieme ad uno studioso e ricercatore britannico esperto di lingua sanscrita, che furono i primi ad andare in Pakistan a documentare tutto quello che era negli scavi archeologici di queste due importanti città, Harappa e Mohenjo-daro, col fine ultimo di capire come era stato possibile che questa civiltà era stata spazzata via ed era sparita in pochissimo tempo dalla storia. E scoprirono delle cose incredibili che dimostrano la possibilità che ci siano state due esplosioni in cielo sopra le città, che hanno raggiunto una temperatura talmente elevata da cristallizzare gran parte delle cose che non hanno distrutto, creando una situazione a metà strada tra quella che possiamo vedere a Pompei, con i calchi delle persone, e quella di appunto un'esplosione nucleare in cui degli organismi biologici, per l'alta temperatura, la potente onda d'urto e l'insieme di fattori, rimangono solo degli aloni, come delle ombre che vengono impresse nella pietra, nella roccia, nei gradini, eccetera, eccetera. Esattamente come successe a Hiroshima e Nagasaki. Non è mai stato appurato in effetti con certezza se sia stato un meteorite o se siano state esplosioni nucleari, anche se alcuni documenti dell'epoca, prima che questo libro fosse fatto sparire dalla circolazione, i due scrittori siano morti poi in circostanze poco chiare e probabilmente sono stati simulati degli incidenti, eccetera. Sta di fatto che i mandanti di questa opera di censura sono gli stessi che però conservarono questo testo con una copia alla Biblioteca del Congresso degli Stati Uniti, che è la biblioteca storica più importante del mondo, dove vengono conservati solo i libri di storia, non di certo di ufologia, di antichi astronauti, eccetera. Questa dimostrazione che i fatti raccontati in quel libro, che è 2000 a.C., bomba atomica, distruzione atomica, 2000 a.C., dovrebbe essere, o viceversa,
ora non posso accedere al libro, altrimenti ve lo facevo vedere, di Vincenti Davenport. Tra l'altro ve l'ho consigliato in una delle prime puntate che ho fatto in live. Quindi è una discussione che rimane aperta. Secondo me entrambe le teorie sono possibili, ma io propendo di più che ci sia stata una guerra tra dei e tra civiltà con l'utilizzo di armi potenti, così come vengono descritte proprio dei culti, delle culture, scusate, non dei culti, dalle culture sumere e da quella della Valle dell'Indo, giusto per citarne alcune, oltre le tavolette in cuneiforme, il Vaimanika Shastra, il Mahabharata, il Ramayana, i Veda, ce ne sono veramente tanti che parlano di queste cose, che citano questi armamenti che utilizzavano il fuoco distruttore, il vento devastante, la luce abbagliante, la freccia che colpisce e distrugge un'intera città, cioè cose che poi tu vai a in qualche modo reinterpretare in chiave moderna, e sono le bombe atomiche, i missili nucleari, le armi ad energia e via discorrendo. Per Marte il discorso è molto più complesso e la faccio molto più breve. Ci sono delle teorie moderne, c'è anche un libro italiano che non cito perché a me non piace né l'autore né il libro e ritengo che non sia un'opera buona, che parlano proprio della possibilità che Marte sia stato bombardato a livello nucleare da una civiltà straniera, quindi aliena, per distruggere una civiltà marziana. Ora, ufficialmente non esiste alcuna traccia che possa dimostrare in alcun modo questa ipotesi. L'unica cosa che potrebbe dimostrare questa ipotesi è un ritrovamento talmente eclatante di strutture preesistenti che dimostrerebbero che su Marte un tempo ci ha vissuto una civiltà e allo stesso tempo che in questi siti vengono riconosciute determinate caratteristiche che possono essere appunto imputabili solo a esplosioni nucleari e impatti di meteoriti. Ovviamente diventerebbe poi molto più complicato andare a escludere i meteoriti e rimanere appunto con la tesi del bombardamento nucleare. Voglio aggiungere solo una cosa, che ovviamente potrebbe esserci un bombardamento, tra virgolette, considerabile come un bombardamento nucleare, che potrebbe avvenire in un pianeta, e perché no, potrebbe essere avvenuto anche su Marte. Ieri nella live con Salvo l'ho raccontata la storia dell'impatto con la coda di una cometa di Marte che avrebbe solcato la superficie di Marte, creando la Valle Marineris e portandosi via l'atmosfera marziana. Ovviamente un cataclisma del genere sarebbe stato un cataclisma globale marziano distruttivo che avrebbe spianato qualsiasi cosa sul pianeta, che avrebbe distrutto in pochissimo tempo tutta la vita e tutte le strutture e via discorrendo. Quindi lì dobbiamo andare in quella direzione piuttosto che in quella del cercare un bombardamento con armi atomiche. Quale piramide etnea mi consigli di andare a vedere? Trading Alerts, intanto benvenuto, perché non mi pare di averti mai visto, almeno nel fare domande, e benvenuto anche nel canale se è la prima volta. Allora, piramidi etnee sono, almeno quelle conosciute, sono tutte nella stessa zona, quindi se vai a vederne una, le vai a vedere potenzialmente tutte. E si trovano sul lato nord dell'Etna. Il punto preciso geograficamente non te lo so dare, però ti posso garantire, perché ho la possibilità di risalire al posto in maniera molto precisa. Se tu mi lasci la domanda sotto al video, io così poi ti do i dati per poterla andare a vedere. Suppongo quindi che tu sia di Catania o di Messina, comunque del siciliano, perché
ovviamente hai la possibilità di andarci. Sono più di una decina, sono molto simili a quelle delle isole Mauritius, sono più grandi di quelle delle Mauritius, quindi sono delle piramidi a gradoni che ricordano un po' le vecchie mastabe dell'antico Egitto, e naturalmente sono semidistrutte, sono abbastanza antiche, ma sono più moderne, diciamo, dell'epoca egizia. Domanda di Libero: è vero che nello spazio c'è odore di fumo di carne alla griglia, quindi per ricordargli questo odore ci potrebbe essere correlazione per i sacrifici fatti per chi dea? Beh, ok, ho capito la domanda. E allora, non è che c'è odore di fumo di carne arrostita, c'è odore di carne arrostita. Questa cosa la dicono anche gli astronauti, quindi è un fatto, non è una ipotesi, non è una teoria, è qualcosa che è stato dimostrato. La causa di questa odorazione non si sa, non si conosce, e ovviamente non stiamo parlando dello spazio aperto siderale, perché ovviamente non è che gli astronauti escono fuori senza casco e senza tuta per odorare lo spazio, quindi è evidentemente un odore che è presente una volta che si va appunto nello spazio all'interno delle strutture di uso comune, quindi gli habitat, eccetera, dove loro compiono le missioni. C'è un importante collegamento con i sacrifici fatti alle divinità in un periodo storico in cui gli dei cominciarono ad accettare i sacrifici animali e persino in alcuni casi i sacrifici umani, e il tutto, diciamo, relazionato in parte almeno ad una questione analoga o a questa questione. Soprattutto per quanto riguarda i popoli mesopotamici, quindi per quanto riguarda in particolar modo i Sumeri, che sono il popolo primario da cui poi si è espansa per tutta la Mesopotamia la civilizzazione, trasformandosi in Ittiti, Babilonesi, eccetera, e gli antichi dei venivano letteralmente storditi da questo profumo. Quindi gli umani che adoravano queste divinità gli portavano sempre carne arrosto e li inebriavano con questo profumo, perché quando erano storditi da questo profumo erano molto più docili e benevoli, e quindi più favorevoli a rispondere alle domande e ai desideri di coloro che ci andavano ad adorarli all'interno dei templi terrestri, dove tra l'altro si dice che vivessero. Ciao Giuseppe, secondo te, Gabriele, le piramidi sono state costruite dagli egizi insieme ai giganti o le hanno costruite i fratelli alieni? Allora, Giuseppe, innanzitutto non esiste una certezza. Potrebbero anche essere state costruite da esseri umani con delle conoscenze molto particolari, che oggi potremmo chiamarle la magia di un tempo, ma è la tecnologia in realtà di quei tempi. E è molto probabile che ci siano state delle influenze esterne dovute a contatti magari con extraterrestri che sono stati divinizzati, ma per me è molto più probabile l'ipotesi che siano stati direttamente guidati, a prescindere dai contatti extraterrestri, da gruppi di superstiti di civiltà distrutte e precedenti più evolute, come potevano essere la civiltà di Atlantide, di Mudi, Lemuria, Agartha, Shambhala, Eldorado, Akakor, Thule, Asgard, tutte quelle che ci vogliamo mettere. E lì naturalmente sfociamo anche nelle ipotesi dei criptoterrestri, che non dobbiamo mai dimenticare, perché in questi contesti calzano a pennello.
Quindi potenzialmente le piramidi sono state costruite dall'uomo, ma con una tecnologia e una conoscenza che probabilmente gli è stata data da qualcun altro. Scusate un attimo. Mi stanno uscendo gli occhi di fuori. Ciao Gabriele, sono arrivato tardi. Ciao Giorgio, ho sentito che Voyager 1 ha ricevuto segnali dall'atmosfera bassa e c'è qualcuno che lo riconduce ai droni. Hai sentito questa teoria? L'ho sentita, non l'ho neanche tenuta in considerazione. Scusate ancora per la voce, ora ritorna. Quindi ritengo che la questione della Voyager 1 sia legata più che altro a qualcosa che ha incontrato sul suo percorso, qualcosa di effettivamente misterioso, ma che ancora non è stato capito. Quindi io le due cose le vedo separate, non ci vedo una connessione, però c'era un'altra teoria che circolava poco tempo fa, che però è stata smentita, che era stata letteralmente inventata da un sito e da un canale YouTube americano, poi riportata da quello italiano. Ne parlai in una live o in un video sulla questione dei droni, dove si parlava del fatto che i droni potessero venire da Alpha Centauri, da Proxima Centauri B, che fossero legati al famoso segnale di risposta che ci avrebbe consentito di individuare una civiltà in tal luogo. Però ripeto che sono notizie che circolano in rete, che purtroppo c'è tanta gente che inventa per fare like, ma che non hanno alcun riscontro. Chi si nasconde realmente dietro lo spiritismo in campo esoterico? Dietro il contattismo UFO alla Siracusa? Dietro i contattati della società Avril di Nazi Memoria, eccetera? Allora, Domenico, queste sono 3 domande in realtà, perché sono 3 cose che vanno viste ognuna per conto proprio. Quindi cerco di rispondere a tutte e 3, ma di farlo in modo piuttosto sintetico. Dietro lo spiritismo in campo esoterico sicuramente ci sono delle entità molto potenti e delle entità di vario genere con diciamo minore potenza, minore forza, forse potremmo dire minore importanza, tra virgolette, anche se è un termine errato, però ci aiuta a capire che hanno un ruolo inferiore in buona sostanza. E all'interno di questo calderone ci possiamo mettere tutto quello che spazia i voladores, le gregore, gli ectoplasmi, gli spiriti erranti, i banshee, ci possiamo infilare tutto, anche se sono, diciamo, sfaccettature di cose differenti che andrebbero affrontate in modo differente. Per quanto riguarda la questione del contattismo alla Siracusa, l'ho detto 1 milione di volte, lo ribadisco ancora, non è perché io non credo ai contattisti, ma perché sono convinto che i contattisti non sono contattisti, semplicemente questo. Allora, i contattisti sono stati per prima cosa addotti, ma per loro stessa ammissione. E per loro stessa ammissione tutti, senza esclusione, compreso Eugenio Siracusa, ad un certo punto hanno detto che non sempre erano loro a parlare e che erano sotto il controllo di entità aliene molto più evolute di noi.
E questo vi dovrebbe mettere no uno, 100.000 campanelli d'allarme, perché sì, potresti anche diventare consenziente in un contesto del genere, ma sei stato addotto, hai subito dei traumi, eccetera, e poi mi vieni a dire che sei sotto il loro controllo, che a volte non sei tu che parli. Queste sono cose che ricordano molto le possessioni demoniache, che tra l'altro molti studiosi associano alle abduction. Quindi andiamoci piano e facciamo attenzione quando si parla di questa tematica, perché è molto più vasta e molto meno bella di quello che sembra essere. Per quanto riguarda la questione della società Vril, ma in realtà non è neanche l'unica, in particolar modo del gruppo delle Vrilleren, quindi delle Damen, cioè delle medium che avevano questa conoscenza e queste capacità, che riuscivano a incanalare l'energia Vril, avevano un contatto diretto con un'entità superiore, se non ricordo male, di Aldebaran, che diciamo le storie dicono che fosse un'intelligenza artificiale vecchia di almeno 1 milione di anni, che fosse diciamo l'unica, come posso dire, non mi viene la parola, insomma l'ultima cosa rimasta a memoria di una civiltà ormai estinta, che viveva in 2 stelle e che venne spazzata via da dei cataclismi che praticamente sterminarono l'intera popolazione. E questa intelligenza artificiale super evoluta sarebbe rimasta l'unica cosa a avere le memorie di questa civiltà e sia messa in contatto con telepaticamente, adesso non è specificato come, con le Damen a un punto tale da selezionarle in qualità di esseri viventi simili a coloro che vivevano in quell'altra società, su Aldebaran, e che di fatto quindi vengono considerate dirette discendenti ed eredi della cultura e delle capacità, delle tecnologie che comprendevano anche le Vril, quindi i dischi volanti, e la famosa campana nazista, la Die Glocke, quindi anche viaggi interdimensionali, viaggi temporali, eccetera. Quindi c'era una connessione sicuramente extraterrestre. Le incisioni rupestri somiglianti in varie regioni del mondo possono essere frutto di migrazioni perché al tempo gli attuali stati non erano ancora separati? Allora, Eclipsi, innanzitutto, ottima constatazione quella degli stati non separati. In effetti, prima la conformazione geopolitica, chiamiamola così, globale era completamente diversa, si basava sulle etnie, sui clan, sui popoli e non sui confini di nazioni, imperi e regni. Quella è un'evoluzione successiva che noi consideriamo storia antica, ma in realtà c'è una storia molto più antica. Prima di questo c'erano solo villaggi e prima di questo c'erano soltanto gruppi di famiglie che vivevano insieme dentro le caverne. Almeno questo è quello che ci insegna la storia ufficiale. Quindi che ci siano punti comuni a distanza per il mondo, anche di migliaia di chilometri o addirittura dall'altra parte del pianeta, di cose sovrapponibili, di analogie di tutti i generi e maniere, soprattutto proprio nella simbologia, ci porta su 2 strade possibili. La prima, che è quella che la mente umana ha dei limiti che portano a dei ragionamenti in un'unica strada, quindi una direzione univoca,
e quindi il risultato di questi, seppur differente, ha lo stesso senso. Che ne so, in tutte le parti del mondo viene raffigurato un cervo a sei zampe, perché il cervo a sei zampe raffigura in una scena di caccia il movimento dei passi della preda, no? Ci sta come ragionamento, ma l'ipotesi alternativa, che non è per nulla da scartare, è quella appunto che ci siano le radici comuni e che queste radici comuni potrebbero essere sì frutto di migrazioni, ma potrebbero anche essere frutto di un'intera popolazione mondiale preesistente, magari non evoluta come ci viene fatto vedere nei film di fantascienza con le astronavi, ma sufficientemente evoluta, giusto per fare un'ipotesi, sullo stile per esempio degli antichi greci, con una conoscenza astronomica, matematica importante, architettonica, culturale, sociale, ben strutturata. Non dimentichiamo che i greci hanno inventato la democrazia, quella vera, non quella moderna. Quindi, secondo me, sì, è un errore comune quello di considerare i confini attuali, le nazioni attuali, eccetera, come ordine mentale per pensare alle cose del passato. È una cosa completamente sbagliata. È esattamente come cercare di pensare, convinti di capire il pensiero di un alieno ragionando da essere umano. Non è una cosa sensata. Dobbiamo capire le motivazioni delle azioni di un alieno per capire cosa ci può essere dietro i suoi interessi, e attraverso i suoi interessi capire le sue emozioni, capire i suoi ragionamenti e quindi cercare, perché non è detto che ci riusciamo, di ragionare come loro e capire quindi di conseguenza quello che loro alla fine vogliono. È la stessa identica cosa. Intanto, no, magari altre 2 o 3 domande le possiamo aggiungere e poi do lo stop. Gli Anunnaki potrebbero essere gli angeli, quindi la Chiesa perderebbe il potere? Allora, Libero, gli Anunnaki, secondo alcune traduzioni, in parte sono gli angeli caduti e in parte potrebbero essere la raffigurazione degli dei e degli angeli, ma questo anche in testi antichi dell'ebraismo, come i libri di Enoch, come il libro di Enoch. Non voglio entrare in merito all'argomento perché ci sarebbe da fare una live esclusivamente su quello, e chissà che magari in futuro non la organizzi, perché comunque il libro di Enoch apre una marea di scenari e per chi non lo conosce è davvero illuminante. Per quanto riguarda la tua domanda, quindi la Chiesa perché dovrebbe perdere potere? La Chiesa non parla di angeli o di dei. La Chiesa divinizza soltanto un'unica figura, che poi ti dice che sono 3 e che tutte e 3 rappresentano la stessa. Qui invece stiamo parlando di qualcosa che in teoria sarebbe inferiore, che in teoria non sarebbe divino e che quindi non andrebbe a minacciare l'istituzione ecclesiastica. È ovvio però che se invece fossero realmente degli alieni più evoluti, più avanzati, anche più grandi, più potenti rispetto a noi esseri umani, lì verrebbe messa in discussione la Chiesa, ma non da un punto di vista di potere della Chiesa, ma da un punto di vista del credo delle persone. Perché è ovvio che ma questo accadrà, è normale, fa parte della diffusione delle informazioni sulla vita extraterrestre. Molte persone non crederanno più in Dio, non crederanno più nelle istituzioni politiche, nelle istituzioni religiose, eccetera, perché si convinceranno che allora a quel punto, se esistono gli extraterrestri, se non siamo gli unici nell'universo, se non siamo il centro dell'universo, se il creato non è stato fatto per noi soltanto, eccetera, un bel poco di stupidaggini, alla fine non c'è Dio e non c'entra niente, perché
La questione divina è completamente diversa, è completamente separata dalla questione religiosa, così come la questione spirituale, e non voglio, diciamo, entrare nell'argomento in questo momento. Credi che chi è dietro gli antichi astronauti ci siano esseri ciclicamente all'approssimarsi dell'umanità alla verità provvedono ad un reset del diluvio universale style? Allora, no. Per chi conosce i libri di Sitchin, sa bene che le prime vittime del diluvio universale furono proprio gli Anunnaki, che erano completamente impotenti davanti alla catastrofe imminente e che se ne lavarono le mani della civiltà umana, ma che stavano morendo di fatto di fame perché dovettero abbandonare in fretta e furia il pianeta per non soccombere alla catastrofe e si rifugiarono in orbita nelle astronavi. Poiché i viaggi erano troppo lunghi e non c'era tempo di fare rifornimenti, rimasero quindi per un bel po' di tempo a digiuno. È per questo che poi si dice a livello biblico, quando ci fu il primo sacrificio fatto da Noè, per richiamare di nuovo gli dei sulla terra. E lì si parla ancora una volta di odore di carne arrosto e via discorrendo. La stessa cosa doveva essere fatta da Abramo, ma poi gli venne impedito. Quindi io credo che se ci sono dei reset che si alternano nel tempo, questi avvengono per natura e non per volontà di qualcuno. Diciamo che la volontà di qualcuno, come potrebbe stare avvenendo oggi, con l'utilizzo di grandi quantità di tecnologia, di energia, eccetera, potrebbero più che altro anticipare, accelerare un processo già preesistente. Domanda di Bruno. Cosa ne pensi delle strutture di Puma Punku in Bolivia? Mostrano tagli della pietra che sembrano essere stati realizzati con strumenti avanzati per il tempo possibile intervento esterno. Allora, ti dico subito, Bruno, che questa era una domanda che sicuramente avrebbe avuto una risposta molto più lunga se tu l'avessi posta ad Andrea e a Roberto, perché ci sono stati e hanno avuto la possibilità di passare una bella giornata a studiare le strutture. Per quello che ti posso dire io, ovviamente, per quella che è stata la mia possibilità di studiarle a distanza, attraverso le foto, attraverso gli scritti, eccetera, e anche qualche documentario, tra l'altro so che ce n'è uno in uscita e non mi ricordo se forse è già uscita una delle puntate dell'ultimo documentario di Graham Hancock, che ancora non ho potuto vedere, non possono essere fatte dall'uomo per due motivi precisi. Il primo è che i tagli sono talmente perfetti, talmente precisi, talmente coerenti che si incastrano perfettamente come le Lego, sostanzialmente, e con una logica, una matematica che ci sta alle spalle e una tecnologia necessaria per fare quei tagli che forse stiamo cominciando ad avere ora, e di certo non 1500 anni fa minimo, perché secondo me sono strutture ben più antiche che furono, diciamo, come accadde anche in Egitto, riutilizzate, rivalorizzate, risistemate e ripulite dalle civiltà successive, che magari non ne capivano neanche il significato e né niente, e quindi semplicemente le sfruttavano e le rimodellavano come interessava a loro. La seconda cosa è che, se non ricordo male, c'è uno scienziato di cui non ricordo il nome, che ha elaborato un'ipotesi secondo cui tutti i pezzi venivano incastrati esattamente come si fa con le Lego,
per creare una costruzione ben più grande e praticamente indistruttibile. Il fatto che oggi quindi rimangano solo alcune parti, alcuni pezzi, come se fossero stati smontati pezzo per pezzo, messi uno a fianco all'altro, eccetera, è come se qualcuno in un'epoca antichissima abbia distrutto letteralmente la struttura e ciò che era rimasto in piedi lo ha invece poi smontato pezzo per pezzo. E questa è una cosa molto interessante perché implica qualcuno ancora più potente e stiamo parlando ovviamente di un'epoca in cui noi non avevamo minimamente, lontanamente le capacità di poter compiere questa tipologia di azione. Tra l'altro ricordo che in Sud America le popolazioni mesoamericane, sudamericane, eccetera, non conoscevano la ruota. Ne consegue che non conoscevano neanche la carrucola. E quindi come facevano a sollevare, lasciamo stare ora l'intaglio e tutto quello che vogliamo, a sollevare queste strutture, queste pietre gigantesche per fare una composizione ad incastro perfetta? Allora, domanda di Paola. In Egitto ho sentito dire che manipolavano l'energia nucleare, potrebbe essere vero? Anche i vasi di diorite sono vasi per contenere le scorie radioattive. Allora, intanto do lo stop alle domande. Non credo. È possibile che gli egizi avessero sperimentato l'energia elettrica ed è probabile che questa tecnologia possa essere stata consegnata da qualcun altro e io penso proprio da una cultura precedente come poteva essere quella degli Atlantidei. Non esiste però prova certa di questo. Perché vi dico questo? Perché tutti gli elementi che conducono alla possibilità che gli egizi avessero effettivamente sviluppato l'elettricità sono alla fine tre: le lampade di Dendera, la torre Zed e le pile di Baghdad che erano mesopotamiche. In effetti esistono studi che hanno dimostrato che le tre cose sono combinabili e che in combinazione una serie di pile come quelle di Baghdad con una torre Zed e una sorta di lampada molto spartana, molto grezza, producevano sufficiente energia elettrica per mantenere sempre accesa una grossa lampada che magari poteva servire a illuminare un tempio o qualcosa nella notte. Ora, ovviamente negli ambienti archeologici e storici sentire parlare di queste cose è da folli, però effettivamente sta di fatto che le pile di Baghdad funzionano e che gli americani, quando sono entrati a Baghdad durante la prima guerra del Golfo con l'Iraq, quando ci fu l'invasione del Kuwait, andarono a saccheggiare il museo sumero-babilonese di Baghdad e tra i reperti che sparirono c'erano tutti i reperti misterici, tra cui proprio le pile di Baghdad, che non sono mai, da quello che so, rientrate, almeno fino a un annetto fa ancora non erano mai rientrate da quello che so. Questo perché probabilmente avevano un'importanza storica che andava da una parte appurata e dall'altra fatta dimenticare. Che la torre Zed venga associata a poteri energetici di guarigione, eccetera, è un dato di fatto, così come viene, come abbiamo detto nella puntata con Antoine Gical, la torre Zed viene associata a dei periodi, a delle ere e alle venute di grandi sacerdoti come Gesù, come Siddhartha, come Horus, eccetera. Quindi personaggi che hanno lasciato tra l'altro il segno
da un punto di vista spirituale e religioso. Sulla questione dei vasi di diorite, io quello che ti posso dire è che la diorite, per quanto sia un materiale molto duro, se non ricordo male, in realtà sin da epoche antiche veniva utilizzato per un vasellame comune. Io non credo che esistessero scorie nucleari o cose di questo genere, nemmeno che conoscessero le radiazioni da un punto di vista di pericolo, quindi di scorie, eccetera. Non posso escludere nulla, ma ritengo che il materiale molto duro venisse utilizzato nelle caste nobiliari, eccetera, proprio perché grazie alla durezza permanevano nel tempo e quindi erano particolarmente preziosi e facevano parte di un corredo che passava generazionalmente delle famiglie nobiliari ricche, dei faraoni, eccetera, da padre in figlio, in buona sostanza. Chi erano gli Elohim e Nefilim della Bibbia? Quasi certamente gli Anunnaki sumeri, quindi extraterrestri divinizzati, divisi in caste e probabilmente anche gli stessi delle culture medio orientali, delle culture estremo orientali, delle culture della Valle dell'Indo, dove vediamo sempre due schieramenti opposti, angeli e demoni, i buoni e cattivi comunque ci sono in tutte le culture, in tutte le religioni e anche in tutti i periodi. Questa è un'altra caratteristica importante che si va ad associare anche a quelle architettoniche, a quelle graffitiche, ai racconti mitici, eccetera, eccetera. Si tratterebbe quindi di giganti, esattamente come gli Anunnaki, i quali avrebbero avuto la capacità di volare, che ovviamente vengono rappresentati con le ali proprio per questo, ma che non significa che avessero le ali a tutti gli effetti, ma che avessero la possibilità di volare e quindi magari che fossero appunto degli extraterrestri che andavano e venivano con questi oggetti dal cielo, i carri volanti, i Vimana. La Bibbia è piena comunque di riferimenti ad extraterrestri, giusto per la cronaca. Cupola in Siberia. Dicono che potrebbero essere state realizzate e utilizzate come sistema antimeteore o alieni ostili e quindi per proteggere il nostro pianeta da pericoli esterni. Cosa ne pensi? Allora, anche qui, Daniel, secondo me l'ipotesi più accreditata non è alieni, ma un'antica civiltà non più esistente o, perché no, anche la teoria dei criptoterrestri. L'interesse extraterrestre di salvaguardare la superficie biologica del pianeta, secondo me, è molto relativa. La biosfera comunque potrebbe sopravvivere, riprogrammarsi, rigenerarsi, esattamente come è successo ciclicamente nell'arco di miliardi di anni, altre 5 volte almeno, con almeno 3 estinzioni di massa a livello globale. Quindi ritengo improbabile questa ipotesi, ritengo più probabile quella criptoterrestre o di un'antica civiltà che invece avesse l'interesse diretto di proteggere questo pianeta con la sua biosfera, con le sue caratteristiche, le sue peculiarità, le sue civiltà e via discorrendo. Se non erro, in questi giorni ha pubblicato forse un video Andrea sull'argomento di approfondimento, che quindi invito a vedere sul suo canale, e per quello che so io il primo a elaborare l'ipotesi che ci fossero queste cupole metalliche antichissime, di cui una ancora funzionante almeno fino all'inizio del 1900, quando avrebbe il condizionale d'obbligo distrutto la
cometa o meteora gigantesca che si stava per schiantare a Tunguska, distruggendola prima dell'impatto, e quindi evitando una catastrofe molto più letale, più dannosa di quella che è stata realmente, che è stata già tanto potente. Ma in realtà farebbero parte di una sorta di rete di tunnel, gallerie, di queste cupole e altre strutture di cui non si sa praticamente niente e che secondo sempre teorie, stiamo parlando, sarebbero segretate dai governi sovietico e poi quello russo. Il primo ad associare queste cupole all'evento di Tunguska, credo che anche in questo caso sia stato un ricercatore italiano, che tra l'altro è uno scrittore. Io purtroppo, se non me li vado a ripassare prima, io ho difficoltà a ricordare i nomi di tutti, ma è comunque uno scrittore famoso in Italia. Non vi posso leggere nella chat, ragazzi, quindi è inutile che magari mi scrivete nomi o cose per ricordarmelo, perché lo potrò vedere solo dopo la live. L'asteroide che sterminò i dinosauri, è possibile fu un'arma per rendere la Terra fertile per l'uomo? Non credo proprio, anche se è una teoria interessante, perché la distanza tra la fine dei dinosauri e l'avvento dell'uomo è di, considerando gli ominidi più primitivi, 55 milioni di anni, considerando l'uomo per come lo conosciamo noi, praticamente 55 milioni e 700 mila anni di differenza. Ritengo che la situazione post distruzione possa essere rientrata nell'arco di qualche centinaio, migliaio di anni. Quindi ritengo molto inutile fare una roba del genere per preparare il terreno per l'uomo. Semmai è servita per preparare il terreno al dominio dei mammiferi in generale. Questo ci potrebbe stare, ma non credo che sia un'azione voluta, credo che sia un'azione della natura, casuale. D'altra parte, però, voglio sottolineare una cosa. Nella fantascienza se ne è parlato in diverse occasioni. Non è impossibile che gli asteroidi vengano trasformati in meteoriti per bombardare un pianeta come in qualità di arma. Se ci ragionate, al contrario, invece, è una cosa fattibilissima ed è una cosa che richiede anche meno sviluppo di tecnologie belliche, perché al posto di creare armi e missili, tu catturi gli asteroidi, ovviamente parlo con capacità spaziale, catturi gli asteroidi, li fiondi su un mondo, praticamente hai un'arma perfetta che neanche puoi risalire a chi te l'ha lanciata contro, perché comunque lo interpreteresti come un evento naturale, e basterebbe un solo meteorite gigantesco, una pioggia incredibile di meteoriti per estinguere un'intera civiltà o un'intera biosfera da un pianeta, o annientare il pianeta stesso, giusto per dovere di cronaca. Secondo la religione tutto è cominciato da Adamo ed Eva, due figli maschi. Caino uccise Abele, il resto dell'umanità da dove è arrivata? Il catechista mi ha cacciato dal catechismo per questa domanda. Forse perché non ti sapeva rispondere, Eclipsia. Allora, intanto, una professoressa di religione che caccia un alunno per una domanda del genere vuol dire che è un ignorante patentata matricolata, perché basta avere una minima conoscenza delle scritture per sapere che Adamo significa uomini ed Eva significa femmina, che poi viene tradotto in donne. Quindi quando si parla di Adamo non si parla di un singolo individuo, ma di una progenie, quella adamita.
Con la nascita di Eva nasce la progenie femminile, che poi si unisce a quella adamita e procreando crea due nuove progenie, quella di Caino dai capelli rossi e quella di Abele. Se infatti si vanno a prendere gli antichi testi, risulta che la stirpe di Caino è in effetti la prima stirpe che dominò il mondo, arrivando ad uno sviluppo tecnologico addirittura con l'uso della metallurgia, del petrolio e tutta una serie di altre cose che vi dovrebbero subito far ricordare ad antiche civiltà estinte, che alla fine si estinsero per la mancanza di capacità di rendersi conto che lo sfruttamento eccessivo delle risorse avrebbe portato ad una catastrofe globale. Infatti, per via del loro sfruttamento minerario, eccetera, in pratica causarono il diluvio universale con un grande reset. Questa storia è stata ben raccontata nel film di Noah di qualche anno fa, di un decennio fa, che tra le altre cose parla anche di magia rituale, parla anche di caduti, con qualità di esseri di luce, gli angeli caduti, della loro prigione fisica, materiale, e di tutta una serie di cose. Anche lì vengono citati i figli di Noè con le spose, da cui poi si sarebbe riformata tutta l'umanità. Non è così. La scienza oggi ci dice che per evitare il collasso dell'umanità, di una civiltà, e comunque più in generale di un gruppo animale anche, eccetera, ci vogliono un certo numero minimo di individui geneticamente differenti, cioè che non hanno le stesse caratteristiche, non hanno geni delle stesse famiglie, eccetera. E si parla di parecchie centinaia, se non ricordo male. Lo stesso principio verrebbe adottato per i viaggi interstellari generazionali, quindi lasciamo perdere le storielle che sono metaforiche e cerchiamo di capire cosa ci sta dietro. In pratica, quando si parla di salvezza della famiglia di Noè, ci sono altri individui, anche questo viene ben raccontato in quel film, e si parla di progenie, non di singole persone. Quindi facciamo sempre questo ragionamento. Faccio un ultimo esempio pratico. Quando gli Anunnaki creano l'uomo, ne creano, se non ricordo male, 12 maschi e 12 femmine. Quindi anche lì, come potete vedere, non viene creato uno e una, e c'è anche un numero simbolico che, vabbè, lì poi spazia. Se volete saperne di più sul numero 12, andatevi a vedere la puntata di Natale che affronta molte di queste tematiche. Domanda di Davide: c'è la possibilità che i governi siano in contatto con esseri multidimensionali per i quali eseguono periodicamente rituali e o sacrifici tramite guerre e incidenti? Bella domanda. Sicuramente sì, soprattutto quando si parla di egregore. E sicuramente sì, c'entrano molte società segrete, sicuramente sì, gli omicidi, i rituali possono essere anche di massa e quindi fatti durante le guerre, come forse una mietitura, eccetera. Oppure devono essere mirati, specifici a certi individui con certe caratteristiche, con magari una certa precisa data di nascita, di orario, eccetera, eccetera.
e quindi è tutto molto, molto meticoloso in questo senso. Infatti, se si fanno delle indagini, per esempio, sugli eventi più importanti della storia più recente, giusto per citare, per esempio, le Torri Gemelle, eccetera, ci sono tutta una questione di numeri, di coincidenze, tra virgolette, non sono coincidenze alla fine, numerologiche, di data, di orari, di luoghi, di etnie, nazioni, eccetera, che non sono casuali. Lo stesso vale anche, per esempio, per gli eventi sismici presumibilmente artificiali, come il terremoto in Giappone, quello in Turchia, quello in Cina e altri ancora. Domanda di Maya. In Italia sono state trovate tracce di petroglifi inerenti agli antichi astronauti o alieni? Sì. In Val Camonica ce ne sono conosciuti, se non erro, almeno 5, ma se non ricordo male, nell'ultima live che abbiamo fatto con Roberto Lombardini, o la penultima, ha detto che ne sono stati trovati altri, che sono di più, sarebbero forse 9. Che ce ne possano essere altri, sicuramente ci sono dei riferimenti all'interno di alcune chiese, però usare il termine antichi astronauti è un parolone. Diciamo che questi sono i più importanti, i più conosciuti e forse gli unici che effettivamente sono riconducibili agli antichi astronauti, perché poi in tutto il mondo ce ne sono in luoghi sacri parecchi, però sono sempre dell'ordine di una decina, al massimo un centinaio di individui sparsi per tutta l'area. Magari approfondendo le ricerche in Val Camonica ne troveranno altre decine o addirittura centinaia, però dovete considerare che la zona della Val Camonica è l'area archeologica petroglifica più vasta del pianeta. La valle praticamente in cui ci sono, la parte della valle in cui ci sono i petroglifi si estende per 30 chilometri e fino adesso i petroglifi che sono stati studiati, ritrovati, eccetera, potrebbero essere, secondo le stime, addirittura 600.000. È un numero pazzesco. All'epoca che ci sono andato io, 4 anni fa, erano ancora 350.000. E quelli della zona turistica, quindi quelli più conosciuti, dove ci sono appunto gli antichi astronauti, saranno circa 100-150.000. Dovete considerare che in ogni roccia ce ne sono anche parecchi centinaia. Ci sono rocce dove ce ne possono essere anche 1 migliaio. E vabbè, comunque non mi voglio soffermare oltre su questa cosa, però vi invito a leggere anche i miei articoli sul sito, perché sul mio sito internet spesso trovate anche, diciamo, come si dice, degli articoli che parlano proprio di petroglifi, pitture rupestri, eccetera, eccetera, e quindi magari in qualche modo trovate anche delle risposte alle domande da questo punto di vista. Va bene, allora chiudiamo con le domande. Un grazie a Bruno e Davide per abbonamenti regalati, un grazie a Davide per il super sticker, comunque per il sostegno al canale, ovviamente anche a Bruno. Un grazie ai moderatori che sono stati qui presenti, un grazie a tutti voi che avete partecipato a questa live con le vostre domande, devo dire tutte molto interessanti oggi, e naturalmente ci vediamo domani sera con la live su
vi ricordo l'ultimo libro del colonnello Philippe Corso, ve lo faccio vedere ancora una volta, che è questo qui, L'alba di una nuova era, con delle rivelazioni importanti. Questo libro è veramente importante a livello ufologico, che in qualche modo si collegano probabilmente con tutte le cose che abbiamo discusso in questi ultimi mesi, con documenti importanti come quello di Kona Blu, come quello di Immaculate Constellation e quant'altro abbiamo visto. Grazie a tutti, buona cena, buon proseguimento, ci vediamo domani. Ciao!